Il caro bollette è una morsa che continua a stringere e costringere le attività commerciali a fare i conti con rincari e con aumenti addirittura in alcuni casi paurosi. Ebbene, se fare i conti può essere facile, anche se doloroso, il problema è farli quadrare. Quello che vi andiamo a raccontare questa sera è di una maxi bolletta, pensate, di oltre 21.000 euro per l'energia elettrica. Ma a raccontarci di questa spiacevole sorpresa sono i titolari di questa rinomata gastronomia di Bassano del Grappa. Bolletta triplicata per il gas, nel 2021 2.269 euro, quest'anno oltre 6.000. La cosa però inquietante e che veramente ci ha lasciato senza parole, diciamo che ci mette veramente in crisi, insomma, è il rincaro dell'energia elettrica, perché veramente sono cifre assurde, mi viene da dire. In questo caso parliamo di quasi 22.000 euro, in pratica 4 volte in più rispetto al 2021. Questa è un'attività che ha 35 dipendenti, quindi ovviamente è una realtà importante di Bassano, ma io penso di poter parlare tranquillamente anche per piccoli imprenditori locali, per chiunque ha anche attività appunto più piccole della nostra, che a mio avviso magari riscontrano difficoltà ancora maggiori. Se questi devono continuare ad essere i consumi, chiuderanno i battenti. Noi abbiamo scelto di non aumentare i prezzi, di non gravare sul nostro consumatore finale, perché sappiamo che comunque non è la soluzione giusta. Noi ci aspettiamo interventi da parte dello Stato massicci, incisivi. Ci facciamo adesso portavoce, insomma, di questa campagna di sensibilizzazione. Vedremo eventualmente se promuovere delle iniziative dove magari ci mettiamo insieme con altri commercianti e altro, per cercare di fare in maniera tale che chi deve rispondere, chi deve dare una mano, ovviamente lo faccia.